Ma quanto cazzo ci vuole ad arrivare a stu caz di campeggio? Tenta Pippo Pippino può aiutare questo colui che tra un po' sembra che gli stia per venire l'osteoporosi. Certo. Adesso mi avvicino a Olga con un'espressione da pervertito e faccio il figo perché sono fallito nella vita. Ah ok possiamo muoverci, non mi sentivo così appesantito da quella volta che ho sparato a un alce che poi si scopre che era un cosplayer rincoglionito. E chissà se quell'alce costplayer abbia mai incontrato un'altra alce e abbia dato la luce a un'ascesa umanoide. Brian. Ma quanto sei coglione ma ti pare che possa succedere una cosa simile se il solito maniaco pervertito? Ehi vecchio fallito in quello zaino ci sono le mie riviste porno, e se non fai attenzione ti rimando a lavorare al camion degli spurghi. Ehi, a chi dai del vecchio io ho un fisico come quello di te Rock. Sì è bonnano te io sono John Cena, ti ha givste scaffe a di Dio a di Dio un tilde vende né dispere. Siamo una manica con di Dio, marciamo, marciamo. Ma che cazzo ho fatto di sbagliato nella vita, prima ad alcolizzarmi con gli amici ora a trasportare degli zaini con riviste porno e chissà cos'altro. Oh cazzo, c'è un incrocio se prendiamo la strada sbagliata, troveremo di sicuro un posto di blocco e non ho l'autocertificazione, perché l'ho mangiata strada facendo. Matt smettila di guardarti le tette e guarda, ma è possibile che quel pervertito di Brian ha di nuovo disegnato sulla mia mappa dei cazzi. Stavolta stavo guardando più di pai e comunque stavolta non stanno dei cazzi ma bensì dei castori mezzi rincoglioniti. Senta brutta grassona, io ho un'idea, se prendiamo la strada a fianco sarà più breve e specialmente evitiamo che il tuo culo si stanchi. Bella idea, ma non ti azzardare a rivolgerti di nuovo così come oppure ti sventro. Finalmente siamo arrivati, non ne potevo più. Mannaggia quella cornuta di Lisa, aveva detto che era breve come strada ma almeno siamo qui e chi se ne sbatte. E meno male che il tuo culo si stanca ogni volta che fai 5 centimetri. Molto bene, visto che voi non conoscete neanche cos'è il lavoro me ne starò qui a bere whisky vinchienno mi viene la cirrosi e muoio per la depressione.